Eu vou começar com os slides, tá? Uma boa tarde a todos, que Deus nos abençoe. Buonasera a tutti, che Gesù ti benedica a tutti. A nossa palestra hoje é Consequências Espirituais do Aborto. La nostra conferenza di oggi sono le conseguenze spirituali dell'aborto. E essa palestra está disponível em português com esse título: Por que os espíritas são contra a legalização do aborto? Questa conferenza c'è un titolo in portoghese che dice perché gli spiritisti sono contro la legalizzazione dell'aborto. Nessa palestra, nós não falamos apenas do aborto, mas sobre legalização e sem falar do ponto de vista religioso. In questa conferenza noi parleremo per il fatto della legalizzazione senza dare enfoque alla questione religiosa. E nós abordamos os argumentos do movimento Brasil Sem Aborto. Noi studiamo argomenti, ti dici in italiano? Non ti dici, Sim. ok. Delle conseguenze del movimento per l'aborto che c'è in Brasile. Não, é Brasil Sem Aborto. Contra o aborto. Brasile senza l'aborto. Sim. E está disponível no canal no YouTube chamado Espiritismo Chico Xavier Nazareno Feitosa. E è disponibile nel canale dello YouTube che si chiama Spiritismo Chico Xavier Nazareno Feitosa. Então hoje o nosso foco será o cine-debate sobre o filme Deixe-me Viver. Questo dibattito sarà sul film Lasciami vivere, che ancora non c'è il sottotitolo e ancora nessuno qua in Italia lo conosce. Acho que vocês assistiram há poucos dias a excelente película sobre esse tema. Nella casa Semi di Luce, sì. Nel nostro centro qua a Biella abbiamo passato il film alle persone qui. Noi tu hai detto già. Sì, sì. Perché lui ha detto, penso che già avete visto lì questi film. Ha detto no, è solo la casa di Biella che ho passato 2 volte e le persone della casa potessero conoscere perché in mano a mano passavo, lo facevo la traduzione. Ok. Sim. Este filme é baseado na obra do espírito Luiz Sérgio, pela psicografia da médium Irene Pacheco Machado. A editora é Rema, Recanto de Maria. Questo film è basato sull'opera... Mettilo italiano, per favore. Ok. È basato nell'opera dello spirito Luis Sergio, psicografia di Irene Pacheco Machado, editora Rema. E os principais personagens são o Luiz Sérgio, o protagonista, pelo Bernardo Dugin, a doutora Kelly, Sabrina Petraglia, Mestre Otávio, que é Rocco Pitanga, Suoro Rosália, que é Renata Sayuri, e o Aloísio, que é também dos trabalhadores do bem, que é o Fernando Peron. A direção é de Clóvis Vieira, não é o Clóvis Melo. Clóvis Melo é do filme Divaldo, o Mensageiro da Paz. Avete visto il protagonista che è scritto lì, e il direttore è Clovis Vieira, non Clovis Di Melo, che sono due lavori diversi che Clovis Di Melo ha fatto quello di Divaldus, Seminatore di Pace. Sim, e a obra é excelente, o filme Deixe-me Viver, e o filme do Divaldo é um dos melhores filmes que eu já assisti em toda a minha vida. È un film eccellente, questo Lasciami vivere, ma il film di Divaldo è eccezionale perché è uno dei più belli che ho visto in vita mia.
E o filme do Divaldo está disponível também, bem como o Deixe-me Viver, nas plataformas de stream, como Google Play, iTunes e tantas outras aqui no Brasil e no exterior em português. Eu não sei se tem legendado. No, ainda. Questo film di Divaldo tanto, e anche Lasciami vivere, è disponibile nelle piattaforme dei vari canali di stream video e Play TV, altre cose che ci stanno, è disponibile in iTunes, anche lì, cioè si può trovare. Bom, sobre o filme, quando o livro é adaptado para o filme, a gente fez algumas observações. Por exemplo, segundo a obra A Vida no Mundo Espiritual, do espírito André Luiz por Chico Xavier, durante o desdobramento, quando o espírito sai do corpo, a grande maioria de nós, os encarnados, aqueles que estão vivos, quase não tem lucidez, né? Não consegue compreender bem e absorve muito pouco dos conselhos dos amigos espirituais. Né? Allora, secondo l'osservazione dell'espositore del Nazareno Feitosa, secondo Andrea Luiz nell'opera Vida del Mondo Spirituale, psicografia di Chico Xavier, durante il sdoppiamento la grande maggioranza degli incarnati non hanno una mente chiara e lucida e si ricordano molto poco dei consigli dati dai nostri amici spirituali. Enquanto que no filme as percepções demonstram muita lucidez, não é comum. Mentre nel film le percezioni dimostrano molta lucidità, cosa che non è comune. O filme também traz essa observação. Esta obra é uma adaptação do livro e, por necessidade dramática de linguagem de tempo, alguns personagens foram suprimidos ou tiveram seus nomes alterados. Algumas cenas foram criadas com o intuito de melhorar a compreensão do funcionamento dos planos espirituais. E a história foi transposta, foi adaptada para os dias de hoje, para os dias da atualidade. Quest'opera è un'adattazione cinematografica dal libro Lasciami vivere di Luis Sergio, dovuta alla necessità di drammaturgia del cinema, di linguaggio e di tempo. Alcuni personaggi sono stati soppressi e hanno avuto i loro nomi cambiati. Alcune scene sono state create nell'intuito di migliorare la comprensione del meccanismo di funzionamento del piano spirituale. La storia è stata trasportata ai giorni attuali, ai giorni nostri. E o primeiro caso é o caso de Gustavo. Il primo caso è il caso di Gustavo. Allora, già leggo direttamente. Tá. O Gustavo conta a história dele para Luis Sérgio. A mãe dele era modelo de uma família rica. Ela era a filha do motorista, era uma filha então adotiva, que a família apoiaria a gravidez, mas ela decidiu abortar. Depois que ela quis muito engravidar, conseguiu, mas o filho nasceu deficiente, nasceu com deficiências físicas ou mentais. E o filho, Gustavo, desencarnou, né? Ele faleceu aos 12 anos de idade. Esta mãe, chamada Marina, né, que era modelo e não queria prejudicar a sua carreira, ela desencarna em uma briga por ciúmes com o namorado e ela vai estar, no momento do filme, no umbral, que é como os espíritas chamamos o purgatório. Né? Na doutrina espírita, eu vou deixar você ler logo, é melhor, senão você vai se perder. Nel primo caso, Gustavo racconta la sua storia. La sua madre faceva la modella di professione e era figlia adottiva di una famiglia benestante, che al sapere che lei era incinta si sono messi a disposizione per sostenerla e anche a prendersi cura del bambino, ma lei ha scelto di abortire. C'è ancora di più, no? Sim. E ela... como é que se diz? Apesar de ter o apoio da família, por conta da carreira de modelo, que ela dizia que era muito curta, ela diz que quer ter filhos, mas mais tarde, naquele momento não.
e aborta 2 vezes o Gustavo. Lei, per colpa che faceva la modella di professione, non voleva avere questa gravidanza e disse più tardi sì, vorrei avere dei figli, ma in questo momento no, e abortisce 2 vezes. 2 volte. No livro, há muitas obras falando sobre aborto, muitas obras espíritas. Ci sono tante opere nelle opere spirite che parlano dell'aborto. No livro Ação e Reação, nós vamos ter uma informação que é pouco conhecida, inclusive entre os espíritas. Nel libro Azione e Reazione avremo un'informazione che è molto poco conosciuta anche nel mezzo spiritista. O mentor Silas vai, não é? André Luiz pergunta a Silas, e como se recuperará dos lamentáveis acidentes desta ordem? E ele compara. Il mentore André Luiz domanda al mentore Silas dicendo come si avrà recupero di questi accidenti, di questa lamentevoli, di quest'ordine, come si migliorerà di tutto questo, come uscirà di tutto questo. Que foi, no caso, aborto provocado. Nós não vamos falar aqui de aborto espontâneo, somente de aborto induzido, aborto intencional. Noi qua non parleremo di aborto spontaneo, parleremo di aborto indotto propositalmente. Risponde, immaginate voi una matrice mutilata o deformata in un tavolo di ceramica. Immaginate la forma, no? La formina mutilata o deformata in un tavolo dove uno lavora con la ceramica. É claro que... E aí ele compara, não é? Ele fala, imaginem vocês a matriz mutilada ou deformada na mesa da cerâmica, ou seja, um molde deformado para o oleiro que faz as peças de barro. Immaginiamo che questa formina, no, questa matrice di ceramica che sia deturpata, deformata o rotta, se mettiamo la creta, quando esce fuori esce anche la creta deformata e mutilata. A creta vuol dire la massa che si usa per fare la ceramica. Ele está falando da mulher que provocou abortos, não é? Que abortos intencionais. Está parlando di questa donna che ha provocato gli aborti e aborti intenzionali. De certo que o oleiro não se utilizará dela para a modelagem de vaso nobre, mas aproveitar-lhe-á o concurso, né, a utilização em experimentos de segunda e terceira classe. E aí ele vai dizer que a mulher que corrompeu voluntariamente, ou seja, por sua vontade, o seu centro genésico, que é no corpo espiritual onde ficam os chakras, né, o centro de força básico, né, onde temos ali os órgãos sexuais masculinos e femininos, então quando ela corrompe voluntariamente, receberá de futuro almas que viciaram a forma que lhes é peculiar, e será mãe de criminosos e suicidas no campo da reencarnação. Certamente il produttore della ceramica non utilizzerà quel modello per modellare un vaso nobile, ma potrà approfittare per fare esperimenti di seconda o terza classe, diciamo, per fare uscire alcuni prodotti diversi, non tanto nobili quanto quello con una forma perfetta. E la donna che ha danneggiato volontariamente il suo centro genesico o il suo centro di forza dei chakra attraverso questo atto riceverà in futuro anima che saranno viziate nella forma
originale e lei potrà essere madre di criminosi e suicida nel campo della reincarnazione, rigenerando l'energia pura del perispirito attraverso il sacrificio nobilitante. E qua ci dobbiamo dare una fermatina per spiegare bene questo, perché sennò la gente diventa un po' spaventata com questa coisa. Nazareno, explicar um pouquinho melhor isso aqui para não provocar terror nas pessoas que estão nos ouvindo. Anche perché non è un caso, scusa Leila, anche perché non è una determinazione, perché nulla è un determinismo come qui no caso, no? Bem colocado. Nazareno, nos pode explicar, por favor? Eu vou terminar a leitura e eu explico, fica melhor. Ok. Então ela vai ser mãe, ela poderá ser mãe de criminosos e suicidas no campo da reencarnação, regenerando, ou seja, que vai regenerar as energias sutis do seu perispírito, do corpo espiritual, por meio do sacrifício nobilitante, com que se devotará aos filhos torturados e infelizes de sua carne, aprendendo a orar, a servir com nobreza e a mentalizar a maternidade pura e sadia, que acabará reconquistando ao preço de sofrimento e trabalhos justos. Ok. Allora, lui dice che anche se veni questi esseri, si incarnano attraverso di lei, questi esseri che attraverso per spirito sono deformati o sofferenti o stanno male, no? E questo sarà per lei un'opportunità, no? di servire con nobiltà e mentalizzare la maternità pura e sana, che finirà riconquistando al prezzo di sofferenza e lavoro. Sta un poco strano questo pezzo qua. Allora spiega, Nazareno. Tá, agora eu vou explicar. Ok. Porque como a gente estava falando em um cine-debate, que o objetivo era falar sobre o filme. Come stavamo parlando nel cine dibattito, perché l'obiettivo era parlare del film. E responder as perguntas dos presentes, e aliás, vocês poderão e deverão formular perguntas para que a gente tente responder. Le domande di noi tutti qua che siamo qua, potete fare le domande più là e perché lui risponderà su questi argomenti. Se eu não souber, a Catarina saberá a resposta. Se non so io, Catarina saprà rispondere. É claro que nós sabemos, como o próprio Cristo nos ensina. È chiaro che sappiamo, come o próprio Cristo ci insegna. Porque muito amou, seus pecados foram perdoados. Che per molto amare i suoi peccati sono stati perdonati. Na primeira carta de Pedro, nós também temos essa informação. Nella prima lettera di Pietro, noi abbiamo anche lì questa informazione. E diz, amigos, amai intensamente, porque a caridade cobre uma multidão de pecados. Amici, amatevi intensamente, perché la carità copre una moltitudine di peccati. E não queremos aqui nos colocar na posição de juízes, condenando qualquer pessoa. E qui non vogliamo metterci nella condizione di giudici per condannare qualsiasi persona sia. Mas obedeceremos ao que Jesus ensina quando, diante da mulher adúltera, lhe pergunta: noi vivenzieremo quello che Gesù ci ha insegnato, che davanti alla donna adultera lui domanda: mulher, onde estão aqueles que te condenavam? Donna, dove sono quelli che ti condannavano? Eles se foram, Senhor.
Loro sono andati, Signore. Ninguém te condenou, eu também não te condeno. Nessuno ti ha condannato, anche io non ti condanno. Vá, mas de futuro não tornes a pecar. Ma in futuro non peccare novamente. Então Jesus fala que nós não temos o direito de condenar qualquer pessoa. Gesù ci dice che non abbiamo il diritto di condannare nessuna persona. E que a caridade, o bem que nós fazemos aos nossos semelhantes, cobre a multidão dos nossos equívocos. E il bene che facciamo e la carità che facciamo ai nostri simili copre una moltitudine dei nostri equivoci. Então precisamos saber que existe uma lei de causa e efeito, uma lei de ação e reação. Allora dobbiamo sapere che esiste una legge comunque di causa e effetto, una legge di azione e reazione. Então não é Deus quem está castigando a mulher que provocou o aborto. Non è Dio che sta castigando o punendo la donna che ha commesso l'aborto, Mas ela, por vontade própria, que lesionou o seu corpo espiritual. ma è stata lei per sua volontà che ha lesionato il suo corpo spirituale, Prejudicando, então, o centro genésico, que vai ficar com as consequências do seu ato menos feliz. danneggiando i centri genesici che rimarrà con le conseguenze del suo atto infelice. Então, o orientador espiritual Silas informa a André Luiz Allora, l'orientatore spirituale Silas informa ad André Luiz que ela poderá sim ter filhos che lei potrà sì avere dei figli e ainda fazer uma grande caridade, que é receber espíritos que estejam sofrendo no mundo espiritual. e lei potrà anche fare una grande carità in ricevere dei figli e degli spiriti sofferenti nel mondo spirituale. Ela então recomporá o seu corpo espiritual, o seu perispírito, Così lei riacquisterà la energia e migliorerà il suo corpo spirituale, ou perispírito, perispirito, e ainda poderá ajudar irmãos muito necessitados a renascerem. e potrà anche aiutare i fratelli bisognosi a rinascere su questo mondo. Então não é apenas uma oportunidade de trabalho e de aprendizado que lhe é concedida. Non è una punizione, è un'opportunità di lavoro e di apprendistato che è concessa. É muito comum também que a mulher que prejudicou o seu centro genésico em uma outra vida não possa receber filhos. È molto comune che una donna che ha danneggiato il suo centro genesico in un'altra vita, in questa non possa avere figli. E isto explica, pela reencarnação, por que alguns homens e mulheres são inférteis. Perciò questo spiega attraverso la reincarnazione perché alcuni uomini o alcune donne sono infertili, non hanno la fertilità. Nesta nova vida, pelo grande desejo de se tornar mãe, essa energia mental ajuda a reparar o seu corpo espiritual. In questa incarnazione il suo grande desiderio di diventare madre e di riparare il danno che ha fatto aiuta a ricomporre, a migliorare il suo corpo perispirituale. E também poderão fazer uma grande caridade, que é a adoção de crianças abandonadas.
e potranno fare anche una grande carità nell'adottare i bambini abbandonati. Eu compreendo perfeitamente as pessoas que praticam abortos. Io comprendo perfettamente le persone che praticano l'aborto. Scusate il mio gatto che ogni tanto sta elaborando il lutto della gattina che è morta, então ogni tanto chiama lei in questa cosa così. Scusate. Scusa. Ok, vai, scusa. Então, eu inclusive, nesta vida, quando era adolescente, eu paguei um aborto. E io in questa vita, quando ero un adolescente, io stesso ho pagato un aborto. Eu tive um namoro breve com uma moça mais velha e ela engravidou. E io ho avuto un fidanzamento breve, un amore, un rapporto con una ragazza più vecchia di me. Lei si è rimasta incinta e io l'ho fatta abortire. A ideia não foi minha, a iniciativa foi toda dela, de retirar a criança. La idea non è stata mia, l'iniziativa è stata tutta sua in togliere il bambino. Eu era ateu e era a favor da legalização do aborto. Io ero ateo e ero a favore della legalizzazione dell'aborto. Porque, infelizmente, as notícias que chegam na imprensa tradicional Perché infelicemente le notizie che arrivano nell'imprensa, nella media tradizionale, muitas vezes financiada por instituições pró-legalização do aborto, molte volte finanziata da questa istituzione per legalizzare l'aborto, ou por governos que já legalizaram essa prática, o dai governi che hanno già legalizzato questa pratica, ou recebendo influências de pesquisas contratadas por pessoas interessadas em legalizar o aborto, o ricevono delle ricerche dalle persone interessate in legalizzare l'aborto. então as pessoas são induzidas a acreditar que legalizar o aborto é melhor. Perciò le persone sono indotte a pensare che legalizzare l'aborto è la miglior cosa. Este é um assunto muito polêmico, Questo è un argomento molto polemico, mas nós temos nos dedicado a estudar em profundidade. ma noi ci dedichiamo a studiare questo in profondità. E há, inclusive, uma mensagem do Espírito Emmanuel contra a legalização do aborto. Inoltre c'è un messaggio di Emmanuel contro la legalizzazione dell'aborto. Eu vou postar aqui para vocês. Mostrerò qua per voi. Um minuto. Está no livro Entender Conversando, publicado pela editora ID. Chiacchierando, conversando, dell'editora ID. Do ano de 1983. Dell'anno di 1983. Neste livro, perguntam a Emmanuel, através de Chico Xavier, in questo libro domandano a Emmanuel attraverso Chico Xavier sobre sua opinião a respeito da legalização do aborto.
sulla sua opinione a rispetto della legalizzazione dell'aborto. E Emmanuel, então, vai responder que o aborto é sempre lamentável. Emmanuel risponderà: l'aborto è sempre lamentevole. Achei aqui o slide, vou colocar para você traduzir. Esta é a capa do livro. Questa è la copertina del libro. E numa entrevista, a Chico Xavier pergunta: estuda-se no Brasil uma forma de legalização do aborto. Qual sua opinião? Si studia in Brasile una forma di legalizzazione dell'aborto. Qual è la sua opinione? Resposta: o aborto é sempre lamentável, porque se já estamos na Terra com alimentos anticoncepcionais de aplicação suave, compreensível e humanitária, por que é que havemos de criar a matança de crianças indefesas com absoluta impunidade entre as paredes de nossas casas? L'aborto è sempre lamentevole perché abbiamo già sulla terra alcuni elementi come gli anticoncezionali di applicazione suave, comprensibili e umanitarie. Perché che dobbiamo allora creare questa uccisione di bambini indifesi com assoluta impunità tra le pareti delle nostre case? Chico Xavier e Emmanuel são mestres na linguagem. Chico Xavier e Emmanuel sono maestri nel linguaggio. Emmanuel mereceria um prêmio, uma cadeira na Academia Brasileira de Letras. Emmanuel avrebbe meritato un premio nell'Accademia Brasileira di Lettere, che sarebbe l'Accademia della Crusca qua in Italia. Se estivesse escrito suas obras estando vivo, encarnado. Se avesse scritto le sue opere mentre era incarnato, da incarnato. Observem como ele se refere ao aborto. Notiamo come lui si riferisce all'aborto. Ele não usa essa palavra que tem um significado muito diferente, que não tem um significado muito claro. Ele não usa essa palavra, aborto. Lui non usa questa parola aborto, che non c'è un significato molto chiaro. Mas ele diz matança de crianças indefesas. Ma lui dice uccisione di bambini indifesi. Que é, na verdade, o que é o aborto. Che in realtà questo è che è l'aborto. Na doutrina espírita, nós não somos contra o planejamento familiar. Nella dottrina spiritista non siamo contro il pianeggiamento familiare. Não há restrição sobre o uso de anticoncepcionais, preservativos. Non esiste restrizione nell'uso degli anticoncezionali, dei preservativi. Então, nós não devemos praticar o aborto porque temos como fazer o planejamento. Perciò non abbiamo bisogno di praticare l'aborto perché abbiamo come fare un piano, un pianeggiamento. E ele continua dizendo: isto é um delito, é um crime muito grave perante a providência divina, porque a vida não nos pertence e sim ao poder divino. E lui continua dicendo: è un delitto molto grave, è un grave delitto perante la provvidenza divina, perché la vita non ci appartiene e sim ao poder divino, ao potere divino. Se as criaturas têm necessidade do relacionamento sexual para a revitalização de suas próprias forças, o que achamos muito justo, seria melhor se fizessem sem alarme ou sem lesão espiritual ou psicológica para ninguém. Completa dicendo: se le creature hanno bisogno del rapporto sessuale per rivitalizzare le sue proprie forze, o che è molto giusto e normale, sarebbe meglio se lo facessero senza
allarme, senza problema o lesione spirituale o psicologica a nessuno. Porque o aborto provoca lesões espirituais e psicológicas também nas mulheres. Perché l'aborto provoca lesioni spirituali e psicologiche anche nelle donne. Inclusive, lesões orgânicas com graves riscos à vida. Anche lesioni organiche con grave rischio alla vita della donna. Há pesquisas que indicam o aumento de depressão, Esistono delle ricerche che indicano un aumento di depressione, de transtornos psiquiátricos graves, di trastorni psichiatrici gravi, transtorno de ansiedade, trastorno di ansietà, também síndrome do pânico anche la síndrome del panico e grande aumento de dependência química e, infelizmente, do suicídio. e un grande aumento della dipendenza chimica e anche del suicidio. Nós sabemos que, muitas vezes, o espírito pode não perdoar a mãezinha. Noi sappiamo che alle volte lo spirito che doveva reincarnare può non perdonare la mamma. Ou o seu pai, ou o responsável, ou a equipe médica. Il suo padre o il responsabile dell'aborto o addirittura l'equipe medica. Mesmo aquele aborto que eu fiz, que eu não tinha sentimento de culpa, Anche quell'aborto che io ho fatto fare senza senso di colpa, o espírito me perseguiu por mais de 30 anos. lo spirito di quel bambino mi ha perseguitato per più di 30 anni, Gerando problemas de depressão. generando problemi di depressione. Emmanuel continua. Emmanuel continua. Se o anticoncepcional veio favorecer esta movimentação das criaturas, por que vamos legalizar ou estimular o aborto? Se l'anticoncezionale è venuto a favorire questa movimentazione delle creature, perché legalizzare o stimolare l'aborto? Porque quando se legaliza, estimula-se, aumenta muito o número de abortos. Perché quando si stimola aumenta molto il numero degli aborti. Uma experiência recente que podemos nos basear é o Uruguai. Una esperienza recente che possiamo dare testimone è il caso dell'Uruguay. Ao legalizar no final do ano de 2012, o número de abortos triplicou naquele país. Quando è stato legalizzato nel 2012, l'aborto è triplicato in quel paese. Emmanuel continua. Por outro lado, podemos analisar que se nossas mães tivessem esse propósito, essa ideia de criar uma lei de aborto no século passado, ou no princípio e meados, no meio deste século, nós não estaríamos vivos. D'altro canto, possiamo analizzare che se le nostre madri avessero questo proposito di creare una legge di aborto nel secolo passato o no principio di questo secolo, noi non staremo qua vivi, non saremo vivi. E sabemos que a grande maioria das gravidezes podem até ser desejadas, mas não são planejadas. Sappiamo che molte gravidanze possono essere desiderate, ma molte volte non sono pianificate. Se esperarmos estar com dinheiro suficiente, com tempo sobrando, se speriamo avere soldi abbastanza,
tempo de tanto tempo, tivermos viajado o mundo, terminado todas as pós-graduações que desejamos, aver viaggiato per il mondo, finito tutti i dottorati, graduazioni che desideriamo, nós nunca teríamos filhos se fôssemos esperar tudo isso. noi non avremmo avuto mai dei figli se dovessimo aspettare di finire tutte queste cose. Nós todos aqui não estaríamos vivos. Tutti noi non saremmo vivi, non saremmo stati vivi. Então, esta é também perguntaram a Marlene Nobre, uma grande defensora da vida, expositora espírita brasileira. Hanno domandato anche a dottora Marlene Nobre, una grande conferencista e spiritista, che era una difendeva la vita, che difendeva la vita. Doutora Marlene Nobre era médica e presidente da Associação Médico Espírita do Brasil e Internacional. Ginecologista. La dottoressa Marlene Nobre era presidente dell'Associazione Medica Brasiliana e anche dell'Associazione Medica Spiritista Internazionale. E era uma ginecóloga. E era una ginecologa, sì. Era ginecologa. Ela vai nos revelar que Chico Xavier lhe disse que se o aborto fosse aprovado legalmente no Brasil, o país entraria em um ciclo de guerras, passaria a ter guerras em nosso país. Ha detto che lei ha domandato a Chico e Chico avrebbe detto a lei che se l'aborto fosse legalizzato nel Brasile, il Brasile sarebbe entrato in un ciclo di guerra, di disputa e guerra. Então, legalizar o aborto geraria um karma coletivo para todos nós brasileiros. Legalizzando l'aborto sarebbe generato un karma collettivo a tutti noi brasiliani. Nós prosseguiremos então no estudo do filme. Agora o segundo caso, que é o Jonas. O Jonas não quer ir, assim. É o segundo caso, continuiamo nello studio del film, o segundo caso é o caso de Jonah. Quem não assistiu ao filme ainda, eu recomendo, tem ele disponível nas plataformas de streaming e até no YouTube. Chi non ha visto il film può trovarlo su YouTube. Chiaramente ancora non c'è il sottotitolo in italiano, ma guardando piano piano si può capire, pure dalle immagini si può capire. Jonas não quer ir, ele não quer reencarnar. Nós temos o livre-arbítrio, mas temos provas para vencer. Qual será a prova para o abortado? Jonas non vuole andarsene dal mondo spirituale, non vuole reincarnare. Noi abbiamo il libero arbitrio, ma abbiamo anche delle prove da superare. Qual è la prova per quello che è stato abortito? Então, do mesmo modo que a prova para a mãe, para o pai, para a família é não abortar o bebê, Allo stesso modo che la prova della famiglia, del padre e della mamma è non abortire il bambino, a prova para perdoar os responsáveis. la prova per lo spirito che è stato abortito sarebbe quella di perdonare i responsabili della sua non nascita. E eles normalmente perdoam e aceitam retornar como nossos filhos. In genere loro perdonano e accettano di ritornare come figli nostri. Então, todos nós podemos também reparar o aborto através de termos filhos biológicos. Tutti noi possiamo riparare l'aborto, il fatto dell'aborto, attraverso i figli biologici. Quando adotamos uma criança, quando apadrinhamos crianças carentes na África.
quando adottiamo dei bambini, quando facciamo da padrini nelle varie istituzioni in Africa che curano questi bambini. Quando ajudamos as mãezinhas carentes a terem os seus filhos. Quando aiutiamo le madri in difficoltà e aiutiamo loro ad avere i loro figli. Quando defendemos a vida desde a concepção e evitamos novos abortos. Quando difendiamo la vita dalla concezione e evitiamo nuovi aborti. Isso também é a caridade que cobre a multidão de pecados. Anche questo è la carità che copre la moltitudine dei peccati. Aqui é o terceiro caso, é de Rosa. No caso, o pai, um homem muito rico, obriga sua filha, Rosa, a abortar quando ela está grávida. In questo terzo caso di Rosa, che è incinta, e il pai la obbliga a abortire. La nonna è la nonna che deve tornare. Sim, era a avó que renasceria como filha da Rosa e neta do Álvaro. Sarebbe la nonna che sta tornando sulla terra, e loro non lo sanno, e il padre la sta obbligando a abortire. E in realtà è la mamma di lui. A mãe dele é que vai reencarnar, a mãe do Álvaro, do pai da Rosa. Che torna e nonna della ragazza. E ele vai, fora do corpo, quando ele está dormindo, ele reencontra com sua mãe abortada. Quando lui sta nella fase di sonno, lui si trova con la sua mamma che è stata abortita. E lui si incontra con lei nel mondo spirituale attraverso il sonno. Ou seja, ele não sabia que era sua mãe que iria renascer como sua neta. Lui non sapeva che era la sua mamma che doveva rinascere come sua nipote. Então lui ha fatto senza sapere. Quando lui percepisce. E ele vai pedir 1000 desculpas a ela, que ficou sofrendo no mundo espiritual. Lui no mondo spirituale ha sofferto tantissimo, stava soffrendo tantissimo e ha chiesto tante scuse alla mamma. E ele vai dizer que agora compreende: aquele que tentar salvar a sua vida, perdê-la-á. Adesso lui comprende Gesù che dice chi cercherà di salvare la sua vita la perderà. O sexto caso é de Rafaela, que foi abortada 2 vezes. Ela está em preparação para uma nova tentativa de renascer. O sesto caso è il caso di Raffaella, che è stata già abortita 2 volte e si prepara per una nuova rinascita, un altro tentativo. E André Luiz vai dizer que o útero das mães é o templo mais sagrado que Deus já criou. E André Luiz dirà che l'utero delle mamme è il tempio più sacro che Dio ha creato. Eu tenho certeza que André Luiz também concorda. Mas quem falou foi Luiz Sérgio. Io sono sicuro che André Luiz, anche lui concorda, è d'accordo, ma chi ha detto sta della storia. Sim. É natural a gente se equivocar. É muito cansativo traduzir palestras. No, non tanto, non lo so. Quando io prefiro quando non c'è da leggere e che chiudo gli occhi e dico quello che dici tu.
Vai, continua. Bloccou ali? Eu credo che sia bloccato. Bloccou a connessione di lui. Leila, se vuoi passare a Mário, può passare a Mário. Adesso fa lui un pezzo e quando viene le domande entri tu novamente, per favore. No, tranquilla, se Mario vuoi fare, tranquillo. Que aí fa lui e tu entri, per favore, nelle domande, così... Quando o celular caiu, eu vou tentar mudar aqui para o Wi-Fi. Lascia pure. Vai Mario, vuoi fare? Obsessão eletrônica. No, puoi proseguire, poi io faccio la traduzione sulle domande e risposte. No? È meglio lei nelle domande e risposte, amore. È meglio... Va bene. Ok, então vai Mario. Passo la parola a Mario. Nazareno, tu hai caduto un attimo la connessione, siamo fermi nella ragazzina che era reincarnata che doveva nascere, sull'utero materno là, sul fatto dell'utero materno. Ha problema nella connessione. Está ouvindo? Agora sim. Chegou agora. A minha conexão aqui da internet do celular caiu, mas eu liguei agora o Wi-Fi. Tá bom. Agora estamos escutando bem. Grazie mille. Voy dar el cambio un poquito a Leila para traducir. Tá, eu preciso que vocês me avisem quando eu devo interromper a exposição para abrir para perguntas. Tá bom. Tá bene? Tá bene? As pessoas entenderam? Tá? Vocês me avisam Sì, então, tá? ha chiesto di essere avvisato quando è ora di smettere la presentazione per poter passare la disponibilità a fare delle domande. Eu não entendi. Eu posso ir até que horário? São 4h30 aqui no Brasil. Bom, eu vou continuar então. Bom, no filme... Pode continuar, sono las 9:30. Io direi che ancora 15 minutos, depois passamos a perguntas. Sim, perfeito. No filme também fala sobre os tratamentos para a fertilização. Ecco, poi il film parla anche del trattamento sulla preparazione per la fertilizzazione. E é também uma bênção proporcionada pelos homens de ciência por Deus. Questa si tratta di una benedizione che è stata scoperta dagli uomini e dagli scienziati per la facilitazione della gravidanza. São missionários que Deus envia à Terra para promover o progresso. Quindi sono dei missionari che Dio ha mandato sulla terra per aiutare, per invogliare il progresso. Curioso que eu e minha esposa não conseguíamos engravidar. È stata una cosa curiosa quando ci siamo resi conto che io con mia moglie non riuscivamo a ottenere una gravidanza. Porque eu tenho um compromisso na vida passada em relação ao aborto também. Perché io ho avuto qualcosa a che vedere in una vita passata relativamente all'aborto. Eu fui médico e, apesar de ajudar muita gente, também pratiquei abortos. Io sono stato un medico in una vita precedente e malgrado io abbia aiutato molta gente, anche mi è capitato di dover praticare degli aborti. E quando nós fomos tentar engravidar, nós não estávamos conseguindo. Tentamos durante 3 anos. E quando noi ci siamo accordati con mia moglie di ricercare una gravidanza, abbiamo provato durante 3 anni e non riuscivamo a ottenere una gravidanza. Nós fizemos uma inseminação artificial e uma fertilização in vitro. Perché siamo ricorsi a una inseminazione artificiale
e a una fertilizzazione in vitro. E não deu certo. E non ha funzionato ugualmente. E eu falei para minha esposa, nós devemos ter compromissos nessa área. Al che io ho spiegato, ho parlato con mia moglie dicendo noi probabilmente in questa area abbiamo avuto qualche difetto, abbiamo qualche compromesso in corso, in sospeso. E nós então apadrinhamos várias crianças na África através da Fraternidade Sem Fronteiras. E allora, come conseguenza, abbiamo deciso di adottare a distanza diversi bambini attraverso la Fraternità Senza Frontiere, che conosciamo bene anche noi. Então, há 850 mil órfãos na África subsaariana. Noi sappiamo che esistono 850.000 orfani nell'Africa subsahariana. E com apenas R$50 é possível pagar a alimentação de um mês e a educação da criança. E con soli 10 euro è possibile pagare la sostentazione alimentare per un bambino per un intero mese e anche l'insegnamento elementare. Também passamos a ajudar um abrigo de crianças em Brasília. Anche ci siamo dedicati a dare aiuti e donazioni a un'organizzazione che aiuta i bambini in Brasília. E eu disse à minha esposa que precisávamos começar a trabalhar nesta área. E io mi sono rivolto a mia moglie dicendole che dovevamo iniziare a lavorare anche noi in questo settore, in quest'area. E passamos a ser voluntários em uma casa espírita que se dedica a ajudar mãezinhas carentes. E siamo diventati volontari in una casa spirita che si dedica a prendersi cura delle mamme, delle giovani mamme in difficoltà. Uma casa espírita dedicada à defesa da vida contra o aborto. E in una casa spiritistica dedicata alla difesa contro l'aborto. Se chama Instituto Vida Bezerra de Menezes. Questa istituzione si chiama Istituto Vita Bezerra di Menezes. È in Brasília? Sim. Ed è in Brasília. E depois de apenas um mês que iniciamos o trabalho voluntário no Instituto Vida, dopo appena un mese che abbiamo iniziato la nostra attività di volontariato in questo Istituto Vita, minha esposa engravidou naturalmente. Mia moglie è riuscita a rimanere incinta naturalmente. A caridade cobre uma multidão de pecados. E la carità una grande quantità di peccati. E já veio o segundo agora, o André. E adesso è già arrivato anche il secondo figlio, André. Está com 8 meses. Che ha già compiuto 8 mesi di vita. Sì. Maraviglia. Grazie Nazareno. Un minuto. Obrigado. Grazie per il depoimento. È sempre muito bem-vindo questi depoimenti perché aiutano tanto a capire le nostre proprie situazioni. Sim. Lembrem que ela engravidou naturalmente, sem precisar fazer tratamento. E sottolineo, e ripeto e ribadisco, lei siamo riusciti a farla rimanere incinta naturalmente, senza bisogno né di fecondazione artificiale né di facilitazione in vitro. O sétimo caso é o Fabrício. Os pais não queriam ter filhos. Fabrizio, i suoi genitori non volevano, figli, non volevano avere figli. Eles já haviam sido familiares em outras vidas.
Loro già avevano vissuto precedentemente in altre vite come familiari. E precisavam resolver problemas do passado, e eles aceitaram depois de conversar com os mentores durante o sono. E quindi, proprio per il fatto che avevano già vissuto delle vite come familiari, avevano dei problemi rimasti da risolvere dal passato. Ne ricordavano, ma durante il sonno hanno avuto una rivelazione da parte del loro mentore che gli ha spiegato questa loro condizione di necessità di risolvere problemi precedenti, e quindi hanno accettato l'arrivo di questo nuovo bambino. Também é retratado o caso de um político a favor da legalização que se encontrava no umbral, no purgatório. Anche viene trattato sul libro un caso di un politico, di un uomo politico che dopo l'incarnazione si è ritrovato in umbral a causa del fatto che lui aveva fatto una campagna a favore della legalizzazione dell'aborto. Na doutrina espírita não existem penas eternas, mas há regiões espirituais de sofrimento. Nella dottrina spirita non sono previste, non esistono pene eterne, dove il nostro spirito è attratto e va a finire per espiare errori e debiti. E, infelizmente, é uma realidade. Há muito sofrimento no mundo espiritual. E purtroppo questa è una realtà. Ci sono molti soffrimenti nei mondi spirituali. É por isso que, normalmente, nós imploramos uma oportunidade de renascer. È per questo che noi, nella nostra fase di vita spirituale, imploriamo la possibilità di poter reincarnare, rinascere, al fine di poter espiare, al fine di poter riprendere la nostra progressione, evoluzione. Também é narrado o resgate de bebês abortados no mundo espiritual. Altrettanto è spiegato nel libro un rescate, un recupero dei bambini abortiti. Nel mondo spirituale esiste uno spazio, un mondo, un posto dove vengono raggruppati i bambini abortiti al fine che possano recuperarsi. Una colonia. Esatto, un ospedale spirituale che è questo che ritratta o Luiz Sérgio. De um médico que provocava abortos, inclusive ele era ateu. E anche viene trattato un caso di un medico che era ateo e che durante la sua vita incarnata praticava l'aborto. E ele estava numa situação lamentável. E lui è stato ritrovato nell'umbral in una situazione molto di sofferenza. Mas não estava arrependido e nem sequer acreditava em Deus. Ma non era pentito e nemmeno continua a non credere nell'esistenza di Dio. O fato de desencarnarmos não nos transforma em espíritos esclarecidos. Il fatto che disincarniamo non significa, non ci trasforma automaticamente in spiriti con tutta la conoscenza del mondo spirituale. Normalmente levamos as concepções da vida para o mundo espiritual também. Normalmente
ci portiamo le nostre convinzioni e le nostre concezioni della vita che abbiamo maturato qui sulla Terra anche nel nostro mondo spirituale. Também é narrado o caso da Eugênia, com diversos fetos impregnados a seu perispírito, suplicando ajuda. Aí André está errado, é Luiz Sérgio. Luiz Sérgio. Allora, è anche narrato l'episodio di Eugenia, che è stata trovata nell'umbral con diversi feti imprigionati, attaccati al proprio perispirito. E lei sta supplicando aiuto a Luiz Sérgio, non ad André, ma a Luiz Sérgio, il quale si prodiga per cercare di aiutarla. E ela recebe ajuda, mas nesse instante o Luiz Sérgio entra em sintonia com o sofrimento e ele revive o momento da sua própria morte. E lui riesce anche ad aiutarla, ma nel momento in cui cerca di aiutarla entra in sintonia con la sofferenza di lei e rivive il soffrimento del momento della sua morte. Ele ficou um pouco desarmonizado com as vibrações dela. E lui si è ritrovato un momentino disorientato, attingito dalle vibrazioni di lei. E dos espíritos que degli stessi spiriti che erano bloccati con lei, erano presi da lei, imprigionati nel suo operato. E ele se recorda do acidente de automóvel em que ele perdeu a sua vida. Ed è lì che lui si ricorda dell'incidente automobilistico nel quale lui ha perso la sua vita. Mas a energia positiva das milhares de pessoas que seus livros já auxiliaram ajudam a ele e a Eugênia a se recuperarem, a cada segundo suas obras. Ma le energie positive che sono state generate dalle migliaia di persone che hanno potuto leggere il suo libro e sono state quindi aiutate da lui, sia lui che la signora Eugenia, queste energie positive hanno aiutato sia lui che la signora Eugenia a riprendersi, ad ognuno secondo le sue opere. Questa è una frase di Gesù tratta dal Vangelo. Essa senhora Eugênia era a mãe de dos mentores que estava junto com Luiz Sérgio. Questa signora Eugenia era la mamma di uno dei mentori che lavoravano insieme a questo Luiz Sérgio. Extremamente agradecidos à ajuda que ele ofereceu. E loro sono rimasti estremamente grati verso di lei per l'aiuto che lei gli è riuscito a proporre. Eles narram também encontro com o Frei Quirino em pronto-socorro no mundo espiritual. E racconta anche di un incontro che ha avuto con frate Quirino in un pronto soccorso lì nella vita spirituale, nel mondo spirituale. Há muitas regiões, muitos postos de socorro na espiritualidade. Ci sono molti posti di soccorso nella regione spirituale, nel mondo spirituale. Teremos muito trabalho todos nós. Avremmo molto lavoro per tutti noi. Avremo molto lavoro per tutti noi. E ajudaremos muitos de nossos irmãos e também nossos familiares. Così avremo l'opportunità di poter aiutare molti dei nostri fratelli e dei nostri familiari. Também é narrado o caso do Jonas, que renasceu com o nome Gabriel, filho de Rebeca e Fernando, graças à ajuda do Luiz Sérgio. O Luiz Sérgio interferiu para ajudar. Anche viene narrata la storia con il nome di Gabriel, figlio di Rebecca e Fernando, grazie all'aiuto di Luiz Sérgio. Quindi Luiz Sérgio ha potuto aiutare
questa nuova incarnazione. Luiz Sérgio fez uma aparição. Ele, em espírito, apareceu para Rebeca na sala de espera da clínica abortiva. Luiz Sergio addirittura è riuscito ad apparire a Rebecca, a farsi vedere da Rebecca mentre lei era nella sala d'attesa, nella clinica dove doveva praticare l'aborto. E ela então desiste de abortar a criança. E quindi Luiz Sergio, facendosi vedere, riesce a creare le condizioni per le quali lei desiste dall'aborto, dall'abortismo. Mas ele não podia ter feito isso, porque ele interferiu no livre-arbítrio da lei. Ma lui non avrebbe potuto fare questa cosa, perché in questo modo, agendo in questo modo, lui ha interferito nel libero arbitrio di lei. Ele havia contraído um débito e ele deveria orientar Rebeca no bom caminho e fazê-lo compreender o que houve. Eu não sei se é isso, eu não consegui traduzir. Se você pode traduzir para mim. Sì, certamente. Lui comportamento interferendo nel libero arbitrio di Rebecca ha contratto un debito per questo suo comportamento, quindi lui avrebbe dovuto, per comportarsi adeguatamente, lui avrebbe dovuto soltanto indirizzare Rebecca nel farle capire che quello che stava cercando di fare, stava decidendo di voler fare. Invece con il suo comportamento, facendosi vedere e quindi creando uno scompenso verso di lei, l'ha confusa e quindi è interferito nel libero arbitrio di lei. Deus e todos os espíritos respeitam o nosso livre-arbítrio. Dio verso tutti noi, verso tutti gli spiriti, rispetta il nostro libero arbitrio, il libero arbitrio di ciascuno. Okay. Os maus espíritos influenciam-nos para o mal. Gli spiriti maligni, i mali spiriti, influenzano il nostro star male, la nostra condizione di dolore. Os bons espíritos nos inspiram para o bem. Gli spiriti buoni ci ispirano e ci invogliano, ci incamminano verso il bene, ci indirizzano verso il bene. Mas eles não podem nos forçar ou nos obrigar a fazer qualquer coisa. Ma loro non possono né forzarci né obbligarci a fare qualcosa contro la nostra libera volontà di libero arbitrio. Isto significa que respeitar o livre-arbítrio das pessoas Questo significa che rispettare il libero arbitrio delle persone não é se omitir, não é ser conivente com o erro. non è sottomettersi e nemmeno essere conniventi con gli errori. Essa é a postura de Pilatos, que lavou as mãos. Questa, per esempio, è la postura che ha tenuto Pilato nell'atto di lavarsi le mani, di non dare un giudizio. Todos nós temos o dever de ajudar e esclarecer a todos. Tutti noi abbiamo il dovere di aiutare e di cercare di schiarire a tutti. Isso é uma grande caridade que também nos é solicitada. E questa è una grande carità che ci viene richiesta.